Vogliamo occuparci di un razzista, di un soggetto che ha offeso il meridione e che vuole così apparire ora amico dei meridionali, perché si sa, stiamo in campagna elettorale, quindi la Lega vuole acquisire, vuole penetrare anche al sud. E vediamo Salvini che si incontra con i giocatori del Napoli e si scatta delle fotografie, scatta dei selfie. Ma il razzismo e la cattiveria di Salvini non si può assolutamente cancellare, perché Salvini molto spesso cade in dichiarazioni che davvero sono raccapriccianti. Sapete tutti la corsa che si sta facendo per approvare la legge sul fine vita, sul cosiddetto biotestamento, ed ecco che Salvini ne combina una delle sue ed esce con un'espressione a dir poco vergognosa: mi occupo di vivi, non di morti. Pensate un po'. Salvini evidentemente se ne frega altamente di quelle persone che si trovano in uno stato praticamente di, io lo definisco pre-morte, o comunque in una situazione tale da non avere più assolutamente le minime capacità di autodeterminarsi, e quindi è giusto che vi sia una legge che disciplini la fine della vita di queste persone. Ma Salvini se ne frega altamente e dice che me ne frega di chi si trova in questo stato, pensiamo a quei malati in stato di profondissimo coma o quant'altro. Salvini se ne frega e dice: io penso ai vivi. Come se un giorno, non gli auguriamo mai una cosa del genere, non auguriamo mai un fatto del genere a nessuno, ma anche Salvini o io o qualsiasi altra persona potrebbe trovarsi in questa situazione. Ma davvero grave è l'atteggiamento di Libero, del giornale Libero, o meglio dell'articolista Filippo Facci, il quale così minimizza questa sortita vergognosa e scandalosa di Salvini dicendo: vi state tanto scandalizzando per una battuta fatta così da Salvini, ma pensate piuttosto a quello che ha fatto il Carroccio dandosi da fare per una norma appunto che vieta gli sconti di pena per in caso di condanne all'ergastolo. Beh, certamente ben venga questo impegno della Lega appunto per questa norma che vieta gli sconti di pena, ma non possiamo certamente cancellare queste affermazioni vergognose di Salvini, affermazioni che offendono il senso comune, offendono il genere umano. E non c'entra nulla la politica. Come pure Salvini si è incontrato con i giocatori del Napoli nell'albergo e, come detto, ha cercato di fraternizzare, di far vedere il proprio animo dolce, disponibile verso i meridionali, volendo così riscattare la propria immagine di razzista. Caro Salvini, il tuo razzismo non si può assolutamente dimenticare. Dimenticare perché c'è un video che la dice lunga sull'essere razzista di Salvini. E chi è razzista nasce razzista e muore razzista. Perché non possiamo dimenticare il corretto del 13 giugno 2009, sotto il tendone della festa di Pontida, l'allora giovane Salvini,
in preda all'ebbrezza e già noto purtroppo per aver proposto vagoni della metro milanese riservata solo agli indigeni, intonò un coro che ripeterò proprio per farvi comprendere il razzismo di Salvini. Senti che puzza, scappano anche i cani, stanno arrivando i napoletani. O colerosi terremotati, voi col sapone non vi siete mai lavati. E questo Salvini che nel 2009 intonava questo coro ha la faccia tosta, la faccia di bronzo, dovrei dire un'altra espressione più volgare, ma grazie a Dio io non sono Salvini, si incontra con i giocatori del Napoli e si scatta i selfie. Ovviamente la società del Napoli ha cercato di prendere le distanze dicendo, per una questione di educazione, abbiamo incontrato e ascoltato ieri sera Matteo Salvini che soggiornava nel nostro albergo. Salvini voleva porgere le sue scuse per le dichiarazioni contro i napoletani fatte in passato. Non le abbiamo accettate, ma lo abbiamo ascoltato volentieri. Ma i napoletani sono stati troppo buoni, perché sinceramente Salvini non meritava alcuna occasione, non meritava il minimo aiuto a riscattare la propria immagine di razzista. Non abbiamo ancora dimenticato gli attacchi continui contro il Sud. Salvini è un incoerente che però gioca con il populismo e con la demagogia. Ora deve penetrare nel Sud Italia, allora si fa vedere amico dei meridionali. Ora Salvini, la Lega non si chiama più Lega, non si chiamerà più Lega Nord, ma non so ancora quale nome useranno, è comunque una scelta per far vedere che non si è solo legati al Nord, ma si vuole estendere questo progetto, questa novità, anche nel resto d'Italia. Caro Salvini, puoi dire queste cose, puoi cambiare l'abito, puoi cambiare il look, puoi cambiare tutto quello che vuoi, ma eri e resti razzista. Il tuo antimeridionalismo è noto a tutti, sei certamente incoerente oltre a essere razzista, ma noi meridionali, orgogliosi di esserlo, ti conosciamo e non ti voteremo mai. Vale un'espressione napoletana, cani sciun e fesso, caro Salvini. Non dimentichiamo quello che hai detto contro noi meridionali e non ti permettere più di offendere, di fare battute squallide e schifose sulle persone che tu definisci morte e parli di morti parlando di persone in stato comatoso. Vergognati Salvini, vergognati, sei la vergogna d'Italia, sei la vergogna del nord Italia, perché nel nord Italia c'è tanta gente per bene, non razzista come te. Vergogna Salvini, sei la rovina d'Italia. Senza bavaglio, informazione libera, sempre.